Quello che sento per te è un amore puro, sincero, forte, qualcosa che ti prende il cuore, l'anima e che ti porta lontano, è qualcosa di grande, di profondo, qualcosa che non avevo mai provato. Tu lo sai, io non ho mai espresso a nessuno questi pensieri, mai e se l'ho fatto in questi giorni è perché il mio cuore era ed è gonfio d'amore e non ne potevo più di tenermi tutto dentro. Io ti amo e non te l'ho mai detto ed ogni volta che ti vedevo soffrivo dentro, soffro ogni giorno perché avrei voluto dirtelo con tutta me stessa e quando il tuo sguardo incrociava il mio mi sentivo morire e continuavo a soffrire per mesi, mesi e mesi, pensandoti ogni istante, ogni secondo, arrivando a non mangiare per settimane a non dormire per settimane. Credimi, è difficile tenersi tutto dentro, ma ti prego solo di credermi. Ti prego di credere ai miei sentimenti e di starmi solo vicino col pensiero anche se so che la vita era mia e sono io che devo decidere il mio destino, la mia vita. Sappi che io non ti ho mai preso in giro, mai. Ti amo troppo per farlo e tu lo sai. Scusami se mi sono intromessa in questo momento della tua vita. Tu fai finta di nulla. Sono io che devo decidere il mio futuro. Solo io. Un abbraccio con tutto il mio cuore. Forse un giorno ci incontreremo di nuovo. Quello che sento per te. Dallo scritto di un'anonima voce Mauro Mazza. Grazie a tutti.